Terza corsa dall'Arcoveggio, cavalli di 3 anni sulla distanza del miglio, sono 11 dietro l'autostart, 1 Carbonella, 2 Contento Joe, 3 Carisma di No, 4 Clorex, 5 Conflitto OP, 6 Chloe Risaia TRGF. Seconda linea 7 Capinera Jet, 8 Califfo Griff, 9 Catherine Rec, 10 Camille Laser, 11 Chance dei Greppi. I favori per Contento Joe. Numero 2 Roberto Vecchione, giocatissimo, macchina che accelera e in partenza lottano Contento Joe e Carisma di No. Numero Si 4 avvantaggia Carisma Florex, di No nei confronti di squalificato. Contento Joe, terza posizione a distanza però per Carbonella, poi Capinera Jet in quarta posizione. Mantiene il comando della gara Carisma di No, in seconda posizione Contento Joe, cerca di riavvicinarsi intanto Carbonella, che ha sempre in schiena Capinera Jet, queste le prime 4 posizioni. Dopo i primi 400 metri di gara, percorsi in numero 8 Califfo Griff, 34, esce squalificato. all'esterno intanto Capinera Jet che progredisce gradualmente, si porta a ridosso di Carisma di No quando vengono completati i primi 600 in 46 e ora davanti alle tribune Carisma di No leader, Contento Joe in seconda posizione, Capinera Jet che avanza al largo con in schiena Conflitto OP, Carbonella lungo la corda, precede Catherine Rec, gli altri nettamente più discosti. Completato in 1 minuto e 5 decimi il mezzo miglio iniziale, in vantaggio si mantiene Carisma di No, insiste Capinera Jet, alla corda c'è Contento Joe, il chilometro se ne va via in 1:15,4, Capinera si ripropone a poco più di 500 dalla conclusione, va su Carisma di No, sembra in grado di mettere qualcosa davanti all'avversario che però prova ancora a replicare, Capinera però insiste all'attacco della piegata e si avvantaggia su Carisma di No che viene ora raggiunta da Contento Joe. Completamento della curva finale, Capinera Jet entra in testa in dirittura d'arrivo, inseguita da Contento Joe, Carisma di No invece in calo. Capinera Jet ha preso netto margine di vantaggio su Contento Joe che deve accontentarsi del secondo posto, la vittoria netta per Capinera Jet, Alessandro Gocciadoro, il secondo per Contento Joe, al terzo chiude Carbonella. 2 minuti e 4 decimi sul mio cronometro, la vittoria netta, meritata da parte di Capinera Jet e Ale Gocciadoro che in percorso esterno scoperto demoliscono Carisma di No e poi controllano fin sul palo. Contento Joe può essere soltanto secondo davanti a Carbonella. 7-2-1 l'arrivo della terza corsa Arcoveggio.